L'istante più bello degli amori non è quando si dice ti amo e nel silenzio ogni giorno spezzato a metà e nelle intese pronte e furtive dei cuori nei finti rigori nelle indulgenze segrete nel brivido di un braccio dove poggia una mano che trema nel libro sfogliato insieme un libro mai letto nell'ora irripetibile quando con la bocca chiusa il pudore dice tanto e il cuore scoppia aprendosi in silenzio come un bocciolo di rosa l'ora in cui il mero profumo dei capelli sembra un regalo conquistato l'ora della tenerezza squisita che nel rispetto avvolge la passione